Io e tua sorella Ehi Gioia ma dovevi sentire che ha detto questo? Serma, io non l'ho mai frequentato te lo giuro C'è bisogno di come lo giuro, ma che io conosco a chi? No, ma cosa hai capito? Ma non dico Alfonso Io dico lei, Anna Maria Ma che gioia Anna Maria? Dai, per la gioia Oh, non mi hai parlato, non mi hai parlato Non mi hai parlato, non mi hai parlato, non mi hai parlato E te hai chiamato Anna Maria? Non mi hai parlato, non mi hai parlato Non mi vuoi parlare, non mi vuoi parlare No, non mi vuoi parlare, non mi vuoi parlare Non mi vuoi parlare, non mi vuoi parlare Ma che? Ma io non ho parlato, ci vuoi parlare Io non ho parlato, ci vuoi parlare Gioi Non mi vuoi parlare di me Lascia questa, lascia Sì, non mi vuoi parlare No, fuori No, per carità che c'è la broncopalmonite Allora Non lo conosci a me Tengo la propria età Non mi vuoi parlare Allora Come mi hai scusato un faccio? E' teatrale Fuori Non mi sono scucciato Fuori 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 Grazie a tutti.